Questo sarà un incontro tecnico poi alla fine, perché molti di voi sono operatori del settore e vogliono alla fine andare a casa e capire, ma va bene, cosa vuol dire per me fare una produzione di piccole produzioni locali, quanti soldi devo spendere per mettermi in carreggiata, quali sono le regole per la produzione, per la trasformazione, per la vendita. Tra l'altro diceva giustamente il discorso della coesione di reddito, Antonio Miato diceva molto opportunamente la cosa, perché questa delibera di giunta, che prima era sperimentale, adesso è una delibera di giunta, quindi anche un fondamento normativo pesante, diciamo, quindi dà la possibilità alle aziende agricole di vendere anche ai ristoratori piuttosto che al commercio, quindi dà una possibilità veramente importante di diversificazione del reddito. Dalle nostre parti questa cosa è nata perché lì ci sono anche molte cantine, quindi la volontà anche di proporre lo spumante assieme anche all'insaccato, poi sono tutte produzioni che magari già prima c'erano. Questa rilettura della norma ti dà la possibilità di lavorare con più tranquillità, perché magari prima qualcosa succedeva, ma guai a dirlo, no? E quindi veramente un grande apprezzamento per chi ha voluto far emergere questa realtà, far lavorare finalmente le aziende agricole in tranquillità. Io prima guardavo un attimo le quotazioni della carne sia bovina che suina nell'ultimo anno, guardavo le quotazioni dell'alimentazione a base di questi animali, che in particolare per quanto riguarda la nostra zona è il mais. Cioè, se voi guardate le quotazioni nell'ultimo anno il mais è schizzato, ha raddoppiato il prezzo praticamente di acquisto di quella che è l'alimento base degli animali per l'ingrasso di questi animali. E però se guardate le quotazioni della carne bovina e suina, poi i prezzi non sono poi così mutati da un anno a questa parte, c'è un più 4% visto della carne suina e più o meno stazionaria quella bovina. Cos'è che voglio dire? Voglio dire che tramite le PPL ognuno, quelle aziende agricole che si mettono sul mercato, hanno la possibilità di vendere il loro prodotto al loro prezzo sul mercato locale. La filosofia del chilometro zero, dell'economia di prossimità, di avvicinare quel consumatore che apprezza ancora il prodotto del territorio di una certa qualità, di un'elevata qualità e che vuole star bene mangiando. Ecco, questo è un po' l'approccio. E quindi sicuramente un'azienda agricola di questo tipo che mira a questo obiettivo, se il mais va su o giù, gli interessa relativamente, nel senso che comunque ha un suo prezzo, ha un suo target di obiettivo. Invece chi fa le produzioni massive, e vediamo anche recentemente due associazioni di agricoltura sono andate a lamentarsi dal prefetto, non ho ben capito perché il prefetto, ma insomma si vede che ha qualche competenza in merito, e comunque sono andate a lamentarsi per sottolineare il grave stato di crisi sia per gli allevamenti di vacche da latte, sia in particolare per quanto riguarda le manze da carne, i vitelli, i vitelloni, piuttosto che i suini. Quindi questo è un settore molto delicato. Io ricordo che 40.000 ettari della provincia di Treviso sono coltivati a mais, questa è la base dell'economia, era la base dell'economia agricola prima, adesso questa base dell'economia agricola sta soffrendo in maniera pazzesca. E quindi queste opportunità che vengono date magari non darà risposta al 100% di questo settore particolare, ma sicuramente può dare delle soddisfazioni ad alcune aziende agricole che percorrono questa via di sviluppo. Mi dispiace non stare qui con voi, ho un paio di altri appuntamenti questa sera, vi saluto e vi auguro una buona serata in compagnia dei vostri ospiti. Grazie.